Non posso fare a meno. Vent'anni fa non potevo fare a meno di essere vegetariano e adesso non posso fare a meno di essere vegano. Prima, non mangiare carne era un gioco cattivo che perdevo sempre. Adesso, non mangiare i derivati della carne è diventato un amore che si fa bisogno. Prima, se mangiavo carne, mi scendeva una tristezza nera nello stomaco. Adesso ho un amico che si chiama vegano e non mi lascia mai. Giorni fa osservavo il cielo che oscillava di storni e cercavo di descrivere a parole il motivo per cui sento il bisogno di rispettare tutte le vite inferiori all'umana. Però non ce l'ho fatta e le parole mi sono apparse tanto inutili da essere offensive, come gli storni uccisi per divertimento. Commento Il rispetto delle vite inferiori all'umana nasce dall'evoluzione e come tale non può essere descritto a parole. Grazie. Grazie. Grazie.